Gimmi bene Gimmi! E' morto! No, no, no fuori il gioco mancarei la luce le mancarei no uff ma sanno di stanza cacciamilu caccialo via caccialo dalら come era buone la gesto Grazie. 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 Uomo, uomo, uomo! Gli amici da morto, vabbè, vabbè Stiamo riuscendo, stiamo riuscendo Un po' di cuore qua Calmo, calmo Dai ragazzi, dai ragazzi, dai Dai con me, dai con me E' il tralone E' il cazzo qua qui Uomo, uomo Dai ragazzi, dai ragazzi E' il cazzo qua Bravo, bravo il guardianino Bravo, bravo il guardianino E' ranezzo con il gioco Bravo, bravo Jacopo Occhio, occhio Carlo Va bene, vai Vabbè, vai Uno c'è, sta mai uno Vai Fabio, grande Bravo, bravo, bravo Bravo, bravo, bravo Bravo, bravo, bravo Senza palla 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 Non prendi la palla. Tutte e due, due a due. Dai ragazzi, forza. Non prendi la palla. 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 per la palla. non prendi la palla. non prendi la palla. non prendi la palla. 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 Guarda, sempre lucello, guarda, mi va con la piazza, guarda. Marino! Marino, Marino, Marino! Marino, Marino! La madre, bene! Ma dove ci hai? Tutte l'hai? Tutte l'hai! Come l'hai? No, lascia! C'è di tu? Adatto, l'hai! Facciata a ghiare, faccia di cazzo! Facciata a ghiare ancora! Alessio! Alessio! Io dipendo al liballo! Io dipendo al liballo! Io dipendo al liballo! Io non c'è l'hai! Ma ti fa faccio il pezzo? Io lo faccio il pezzo! Io lo faccio il pezzo! Antonio! Antonio! Guettacolo! YouTube è qui! Io ho piaciuto! Vabbè, ma I tu è stato il convinto! Ma non ci è stato o no! è violenza! Non ci è stato interessante! Ho innuità! O Goddess! Ma dove hai dentro da me, la mare? Agli scopi! Ma hai consulting uccide di casa! Io ti Ciotto! C'è stato lì? Ma sai Ogni dico che hai detto da una male a mare? guardi Aline guardi, allora c'è il giubotto Alessia questa è la seconda la terza la terza pure qualche vera occhio occhio dietro cammè cammè come è? teneteli occhio che il set è veloce è saldato è saldato eccola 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 ricola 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 non fare fallo dai no no non c'era niente non c'era eccola eccola grande eccola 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 Sì, è malissimo! Fuori di Dio, uno di questi due. Vieni così! È malissimo! Vieni di scelte! Vieni di scelte! Vieni di scelte! Seba, seba, seba! Seba, seba, seba! Seba, seba, seba! Seba, diamo la mano! Oh, va bene! Non c'era un cazzo, non c'era Non c'era, non c'era Inquattro Sare un passo Occhio Sali, sali Occhio che pure di me la siamo più forti Ma la va a stare Porco Dio Vieni in mezzo Seba Fai carro Fai carro Vieni in mezzo Occhio, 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 occhio Così l'ha fatta la girazione Dai, dai Vai, Romeo Ressali, dai Vai e sbagliano Quanto? 12 più lecure Uno si stacca Uno si stacca Uno si stacca Tu sei davvero? Dove non lo vedi mancola mancola qua giù si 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 vai si segnava non bella una lira che ho cittanto questo guarda guarda che c'è l'angolo di dal galangolo guarda Occio che corre uno attaccato da Mary uno attaccato la copertura Occio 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 vai fuori è noce è noce è noce è noce non ha toccato nessuno bravo capo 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 oh vai alberto vai alberto vai vai occio occio vai vai c'è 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 Chirrutan E' rosso! Miracolo! Rigorio! E' rosso! Visto e' miracolo! Rigorio! E' un miracolo, Rigorio! Non lo segniamo, non dico niente! Vabbè, quella porta lo segnati dai, no? Guarda, quella porta lo segnati dai, no? Per favore, segno, eh, per favore! Mi sta tirando? Per favore, eh! Qui c'è da un miglior favore, eh! Per favore, eh! Sì! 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 Vai! Carlo, vabbani! Corningar… contemplate! riding! Carlo, le risultate a faccia e tutte le parole la star dicono! Corri! imponente! Procablano! Sì, sono la mia sorda, sono la mia sorda Sì, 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 sono la mia sorda No, la mia sorda Sì, sono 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 la mia sorda